Non hai scampo, non lasciare che ti distrugga. Duke, tu non ti rendi ancora conto della tua importanza. Hai solo cominciato a scoprire il tuo potere. Vieni con me e io completerò il tuo addestramento. Unendo le nostre forze possiamo mettere fine a questo conflitto distruttivo e riportare l'ordine nella prossima. Non farò mai con te se tu solo conoscessi il potere del lato oscuro. Obi-Wan non ti ha mai detto cosa accade a tuo padre. Ti ha detto abbastanza che sei stato tuo ad uccidere. No, io sono tuo padre. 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 Grazie per la visione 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 Grazie per la visione